Come cazzo è possibile che ogni volta mi fai aspettare due ore prima di aprire sta cazzo di porta? Guarda che ti faccio già un favore enorme a venire a casa tua a quest'ora. Per caso mi hai preso per un cazzo di delivero o qualche puttanata del genere? Dai non essere pesante. Pesante, pesante. Guarda che io sono un uomo d'affari, non so se ti è chiaro. Tu mi aspetti con i soldi già in mano, io arrivo, avviene la transazione e tanti saluti. E non mi lasci su quel pianerottolo che puzza l'aglio per un quarto d'ora pieno di roba con quei vecchietti della porta accanto che mi guardano male dello spioncino chiedendosi chi cazzo io sia. Ma questa è l'ultima volta che mi tratti come l'ultimo degli stronzi, chiaro? Allora, da fumare abbiamo un white video, un critical ace, blueberry, blue cheese, isolator e charas nepalese. Questa roba è talmente morbida che la spalmi sul pane. Ok, passiamo alla coca. Boliviana, peruviana e colombiana. Alfetamina, MDMA, LSD, efedrina, chetamina e mescalina. Direttamente da Gonzales, Mexico. La cruciera extralusso dei trip. Ho capito. Tu ti vuoi fare male sul serio. Questa è Torsida. Torsida. Mi basta veramente tanto così, eh? Questi rapper fanno a gara chi c'è la più molle. Giovani G ma che non hanno mai visto un revolver. Devi girami tre coccie. Parlo coi serpenti peggio di Harry Potter. Se c'è botte da fare o da fare a botte. E mio Dio, porchi crimini nella mia bio. Rappi a 18 anni, quando è che spacciavi zio? Questa scena è teen, frate, questa scena è liberdare. Vivo perché è il modo più veloce di morire e vivere. Tanti sacrifici. Venivi di bici. In questo game ho più scarpe che amici. Amici. Rappi italiano ne ho scritto. La bici. La bici. I miei non sono tattoo, sono cicatrici. Brindo con il sangue di Giuda seduto con i fra. Salvo come quando i guerrieri tornano a con i fra. Ci posate sempre la lingua sopra i coglioni fra. Pure se venite in trecento come leonida. Corro sulla strada cattiva. Se fai il male, il male ti arriva. È solo per me che la gente grida. Come una tototototossina. Se giri con me, non sai se torni. In giro tre notti e tre giorni. Baby, tu vuoi stare con me? Lo puoi fare nei sogni. Ho solo i miei frati, i miei soldi. Bella bro, senti il mio timbro. Ho fatto gol, ho fatto bingo. Questi rapper nemmeno li distinguo. Non parlare di niente o dai fastidio. Fumo ganja, tu mandi in paranoia. Vesto adidas, il logo con la foglia. Gente strana mi segue per la strada. Lo vedi il successo è quello che fa, porca troia. È il selvaggio West quando rimo. Lo spettacolo molesta, è un casino. Se mi dissi ti rovino. Questa roba fa venire voglia a Weinstein di farti un provino. Appena chiudo il disco torno in giro. La metà lo prende il fisco, quindi prima o poi addio. Gomorra non è più figo da quando è morto Ciro. Il rap italiano finisce quando smetto io. Corro sulla strada, crappiva. Se fai il male, il male ti arriva. È solo per me che la gente grida. Come una tuto, tuto, tuto si dà. Se giri con me, non sai se torni. In giro tre notti e tre giorni. Baby, tu vuoi stare con me? Lo puoi fare nei sogni. Ho solo i miei frati, i miei soldi. Ne faccio su una grossa come Big Fish. Da sopra una jeep, spacco il culo a questi esaltati come Kabiba. Kill la rich, bitch, andra. Sopra le sue labbra come un lipstick. Live assolto come un six feet, tanda. Il mio flow, tanda. Il tuo flow, pamper. Sei fisicato, ma hai la faccia da coglione, flanda. Equalizer della scena come Denzel. La confronto a ste puttane, sembrano le Charles Angels. Sono fatto sul divano che cambio canale. Mentre un altro ideologo sta vincendo un tale. Mi distanzio da ste mode, fraspero in un asteroide che ci spenga tutti. Ma partire da quel dare. Nuovo singolo al mio polso, nuovo Rolli Bro. E purissi di sta merda che mi mollino. Storia e pari su ogni beat, poli flow. Dissami e ti chiudo la carriera come Rolling Stone. Corro sulla strada, crattiva. Se fai il male, il male ti arriva. È solo per me che la gente grida. Come una tuto, tuto, tuto si dà. Se giri con me, non sai se torni. In giro tre notti e tre giorni. Baby, tu vuoi stare con me? Lo puoi fare nei sogni. Ho solo i miei frate, i miei soldi. Cazzo, che botta. Adesso pagami. Grazie. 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 Grazie.